Questo il mio bellissimo, potente piede, rotto, piagato, appoggiato, esposto. Ah che puzzo, sono un perdente, un ribelle infame al dio del denaro. Amen. Vengo dal campo dei villani fottuti, degli insolenti operai, degli intellettuali di merda. Io con questo, con questo calciavo all'inferno i signori e i padroni e i ministri del dio. E ora dove è andato il mio piede invitto? Oh meschino, non è più grande, non ha un fine, non ha neppure un seggio. C'erano una volta i saraceni, Attila, i gialli. Ci riseremo noi, ritornati un dì, nel millennio terziario di bancate globali.